Il signor Shakespeare morirà d'invidia. Siete pronti voi? Il dramma si intitola Fantasmagoria artistica, ovvero la tomba delle illusioni. Si alzi il sipario. Mezzanotte è scoccata nella cappella di Santa Teresa. Qui la incontrerò, la prescelta del mio cuore. Qui, presso questo avello che emana lievi aure mortali. Sento un passo che si avvicina. Forse sarà lei. Ora mi nascondo così non si spaventa. Io sono la principessa di Castiglia, morta di parto all'età di 13 anni. Il mio sposo, che era mio compagno di giochi, nonché affettuoso signore, ha rivolto i suoi sguardi verso altre donne. Bella principessa, io vi amo. Ma ditemi, voi chi siete? Capirete che non posso parlare a gente del volgo, anche se sono morta. Non temete, damigella. Io sono re nel mio regno, che in verità è poco vasto e molto povero. Io sono un artista. Un artista? Sì, mia principessa, sono un artista di pura razza, un poeta senza poesie, un pittore senza dipinti. Un musicista. Un musicista senza note. Io, in sommo disprezzo, l'opera ultimata, il banale risultato di sforzi volgari. La mia vita è la mia opera, consacrata al mio amore per voi, principessa. Sono belle parole, ma incredibili. Sono pronto a darvene prova. La prova è questa. Fra qualche momento dovrò lasciare. Allora, quando l'orologio batterà i due colpi, entrate pure nell'avello e spegnete le tre candele che vi ardono di continuo. In quell'istante i battenti si chiuderanno per sempre e mi seguirete nella morte. È un lieve sacrificio, principessa. Che cosa è mai la vita per un vero artista? Compirete così il capolavoro e otterrete l'amore. Nobiliterete la vostra vita e mostrerete a tutti gli scettici di cosa sia capace un vero artista. A presto, mio amore. Non mi deludete. Affronto il supremo momento della perfezione e tremo di sublime gioia. Io mi adagerò in seno all'oblio e solamente mi amerà la morte. Allora io vado. Niente può fermarmi. Vi aspetto. Ah, ma dannazione, che cosa sto facendo? Rinunciare alla vita? Per cosa? Per l'eterna gloria? Per l'opera d'arte perfetta? Per l'amore? Sto diventando pazzo. Vi aspetto. Chi vedrà il mio sacrificio? La morte. Chi magnificherà questo mio grande amore? Un fantasma. Chi mi onorerà? Gli spettri di un mondo a venire. Vi aspetto. Le ginocchia sono di fango e tremo in tutto il corpo. La pancia si comporta indecentemente e non posso camminare verso l'eternità così mal ridotto. Ora non aspetterò più. Già, questa è la vita. Ah, potrei scrivere un poema sul mio incontro con la principessa. Oppure dipingere un quadro o comporre un'opera, sebbene dovrei cambiarne l'epilogo e dargli un tono eroico. L'oblio possiederà. E solamente la morte potrà amarmi. Non è affatto male. Il canto del gallo già annuncia l'alba che sorge. Tornerò a casa a dormire. Lo spettacolo è finito.